Sì, insomma, mi vuoi far capire qualcosa? Come si sono svolti i fatti e con ordine, hai capito? Ma papà, te l'ho già detto. Ripetilo, non ho capito. Va bene, con Rosetta siamo entrati in drogheria alla solita ora. Grazie. Arrivederci. Arrivederci. Ma lei li ha proprio visti uscire? Sì, li ho visti uscire, come al solito. E va bene, fin qui ci siamo. E poi? Parrucca. Ma che significa parrucca? Parrucca. Papà, Rosetta voleva dire che ci siamo fermati a guardare? Ma che vetrinista è se non sa scegliere una parrucca? Dice a me? Sì, lei li ha visti, ci ha parlato? Come buffo con la sua aria da ispettore. Sì, sì, li ho visti. Erano così carini. Va bene? Sì. E si sono allontanati di corsa tenendosi per mano. È ora di finirla con queste storie assurde. La vetrinista. E poi dove siete stati? Al ristorante. Al ristorante, di mattina. Posso servire? Mi aiuti, per favore, questi bambini, lei li ha visti? Che cosa hanno Ero fatto? solo, sono venuti a farmi compagnia. Ma scusa, perché hai preparato tutti questi tavolini se non c'è nessuno? Adesso non c'è nessuno, ma è solo mezzogiorno. È presto. Ce lo venderesti pane e salame? Pane e salame. Mi dica, è proprio vero? Vede, signore, ci siamo serviti di pane e salame. Poi se ne sono andati via ed io sono rimasto solo. La vetrinista, pane e salame, finiamola una volta per tutte e ditemi dove l'avete messa. E poi abbiamo incontrato Romolino. Romolino. Non abbiamo resistito, papà. Abbiamo bevuto le arance. Adesso volete farmi credere che le arance si bevono. Sì, papà, guarda. Arance da bere, Fanta. Prova anche tu, papà. Arance da bere, Fanta. Ma è proprio vero. Allora il fatto non costituisce reato. Per chi ha sete di cose buone, arance da bere, Fanta, l'aranciata d'arancia. Fanta.